È un'Italia che fa quello che deve fare contro l'Estonia, ossia vincere e perché no anche convincere. Ovviamente il tutto va, come diciamo sempre, parametrato al livello della sfida, dell'avversario, dell'impegno. È chiaro questo, però l'aspetto positivo, secondo me la nota a margine è che tutti e tre gli attaccanti questa sera hanno segnato, anche l'esordiente Pio Esposito. E che gol, oserei dire, da attaccante, ma poi ci arriviamo su questo ragazzo di cui ogni volta lo si butta nella mischia, sia in parte per elogiarlo, a volte per rosicare, non lo so, ci sono tante ovviamente, poi ci facciamo sempre prendere e in qualche modo no, soggiogare dalla fede per la propria squadra del cuore. Però parliamo di nazionale, ecco, parliamo di nazionale. E lo facciamo in questo momento, è come se lo facciamo. Quarta vittoria su 4 per Gattuso, che comunque, devo dire, ha tirato fuori, non voglio dire le classiche banalità di rito, quell'italianità, quel gruppo appartenenza. Voglio vedere partite probanti, impegnative per dire almeno ci abbiamo la scorza, quella vera. Vado calmo, anche perché proprio poco fa, prima abbiamo caricato un video dove ho vomitato tutto il mio, non disinteresse, ma quasi disaffezione verso questo movimento e tutto il resto, per cui conquistateci, ci dovete riconquistare, ecco, questo lo dirò sempre, ci dovete riconquistare, ce lo dovete. Prima, come al solito, vi invito a lasciare un like per, come al solito, soddisfare le richieste dell'algoritmo. Se volete potete dare hype, ma soprattutto iscrivetevi per seguire i prossimi contenuti. A proposito di prossimi contenuti, ovviamente, parleremo anche dell'altra sfida, poi dell'Italia, di Israele e poi tutto il resto. Grazie per il supporto, grazie per tutti i commenti di prima, tutto il resto. Vi invito a passare in descrizione. Grazie, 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 grazie. Il Gattuso, sì. Vittoria, questa molto più lineare, anche perché l'abbiamo sbloccata subito, ripeto, la partita con l'Israele, che poi è un livello superiore secondo me rispetto per quello che è il livello, però l'Estonia, ragazzi miei, ha solo 3 punti conquistati, anche io poi la partita non l'ho vista, ma il risultato parla da sé, 3-2 contro la Moldavia, sono quelli 3 punti conquistati dall'Estonia, quindi è un avversario che onestamente, però la Norvegia, non ricordo se in caso fuori ci ha vinto di misura, per cui non è che facciamo le proprietà transitive di partita in partita, perché ogni match a storia a sé non avrebbe neanche senso, però il livello dell'avversario mi pare abbastanza spiegabile, ecco, diciamo così. Ma le partite vanno giocate, le partite vanno vinte e vanno fatto, e come dicevo prima, pronti via, la sblocchiamo con Ken, bellissimo movimento, c'è un Di Marco in questo momento non voglio dire in stato di grazia, ma un Di Marco che quando sta bene non è quel giocatore che siamo pronti a deridere facilmente perché non riesce a reggersi in piedi. Se Di Marco sta bene è un giocatore che può aiutare anche la nazionale come. E poi bravo Ken perché un giocatore che forse anche nelle prime partite con la Fiorentina ha avuto qualche bega, ma poi abbiamo visto con la Roma e altro, e ha bisogno di trovare sempre più sicurezza. Dispiace averlo visto uscire dopo 15 minuti, spero che non sia qualcosa di grave assolutamente e ovviamente vediamo un po', però la notizia è che comunque no, Ken Retteghi, che sì, è vero, sbaglia il rigore calciandolo un po' alla che era Zazza maniera, vabbè, però segna, lavora, sgomita e poi, come dicevo prima, che esordio per Pio Esposito. Quindi lì davanti c'era una penuria clamorosa, almeno adesso abbiamo una parvenza di parco attaccanti in qualche modo. Pio va lasciato stare, sarò banale anche in questo caso, ma va lasciato stare, gli vanno fatti fare i vari passaggi e lui li sta facendo, li sta affrontando di volta in volta, li sta affrontando
bene, ogni volta che gli viene ritagliato dello spazio lavora bene per il gruppo, per la squadra e anche per se stesso, perché poi fa anche gol, il gol di oggi da attaccante vero. Bella come la va a incocciare quella palla di controbalzo, di controbalzo, mi ha ricordato veramente Mauro Icardi all'Inter, no? Ne ha segnati tanti in questa maniera e magari io glielo auguro che comunque raggiunga quel livello calcistico, poi la testa è un'altra cosa, ma lui sembra averla sulle spalle e quindi molto molto bene, spero che, ribadisco, non venga reso estenuante il discorso, perché poi soprattutto non avendo tanti argomenti, non avendo tanto materiale proprio anche calcistico italiano, si tende come al solito a eccedere. Facciamo fargli tutti i passaggi che quelli che sta affrontando li sta affrontando bene, questo mi limito a dire. Poi per il resto ribadisco un'Italia che padrona del campo oggi molto bene, l'ha sbloccato subito, l'ha chiusa, abbiamo subito gol, questo può essere un neo, ma il gol praticamente ce lo siamo fatti da soli con Donnarumma, che non lo so se in quel caso è stata disattenzione, leggerezza o proprio il fatto che non l'aveva mai toccata, quindi praticamente sì, non l'aveva mai toccata la palla con le mani e quindi magari non era caldo abbastanza, diciamo così, però tutto sommato bene, ribadisco, io già questa squadra già voglio vederla con l'Israele, perché con l'Israele l'altra partita quella performance, quel risultato, quel lasciarsi andare dopo un 4-2 non mi era per nulla piaciuto, non l'ho per nulla gradito e quindi aspetto molto di più quella partita piuttosto che quella di stasera, che non voglio dire che la consideravo fatta, perché mai dire mai, soprattutto di sti tempi, però già lì qua voglio un po' vedere, onestamente. E gli attaccanti che segnano, il centrocampista, Barella, abbiamo visto Orsolini oggi che secondo me in questo 4-4-2 bisognerà lavorarci ovviamente, diverso dal modulo con cui lo utilizza Italiano, vediamo. Un altro neo, le ammonizioni di Bastoni che salterà appunto la prossima gara. Mm, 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 poteva andare meglio. Niente, sto tranquillo, non bisogna né essere troppo, né essere troppo contenti e ovviamente neanche troppo sfiduciati, perché comunque l'abbiamo portato a casa anche oggi, come dicevo prima, sono 4 di fila, è vero che oltre la Norvegia in questo gruppo c'è ben poca cosa ed è anche il motivo per cui è andata così, nel senso ci prendiamo questo secondo posto al netto di tutto quello che verrà. Sì, alla fine ci prendiamo il secondo posto. Però prima giochiamo e poi magari facciamo discorsi definitivi, diciamo così. Va bene? Signori, un grande abbraccio da Neschio.